sei venuto a piantare una tenda nel sonno senza sogni al centro della corona irriducibile un vincolo disfatto in petali come sacro frammento tra la sposa e tutto il resto preludio al bordo della casa origine di nozze e sacrificio nell'angolo migliore della mia capanna sbarco la tua voce il buon odore la recitazione del nome e vivo prima che arrivi con la grazia del mantello sulle spalle lo sgomento di fronte a ciò che nell'invisibile si vede appena attinto col respiro nei mesi dei morti ritornano altre voci nei mesi invernali delle fiaccole la sola continuità è il suono della lunghissima vita in un segreto a cui è rarissimo si alluda nella sacra comunione delle notti sei venuto nell'estremo nord con ciò che avevi di più antico e legato ad accadere il ricordo di un attimo prima di nascere come portassi delle vene nel palmo delle mani ma qualcos'altro succedeva tra il buio e il soffitto di legno i minuscoli brividi qualcosa di ultimo riccava la sua foce il dono di un uomo che divenne fiume tra l'uno e l'altro anello acqua dell'amata dopo essersi aperto il passaggio bagnando le assise delle montagne uscito dalle gole dell'amore nell'ondulazione di una valle leggendo nelle vertebre e la pelle il viso delle origini chiuso nello scritto qualcosa in te respira più grande del tuo fiato un canto un canto sceso nella notte fin dove non sapeva di arrivare un nuovo passaggio di luce nella sua carità indicibile il mio interno e nelle tue ossa delle tue ossa cave la mano finché il cielo non discenda a toccarci mescolando le pelli alla terra con la fragilità che io immagino degli angeli quando spostano tra i fiori un buio d'aria grazie a tutti